questo. Allora, beh, Carine, oramai insomma la conoscete, che è con noi già da 6 volte e dopodiché insomma penso che sicuramente la fama la precede di questa donna super dinamica, lanciata in tutti questi percorsi di internazionalizzazione per le aziende italiane. Adam ho avuto modo di conoscerlo nelle varie room di Clubhouse per tutto il percorso che ci sta facendo fare relativamente alle emozioni che, sì, che ci riportano a esperienze, a andare a riscoprire sì, esperienze ed emozioni del passato. Con oggi entriamo proprio in quello che è il percorso legato alla International Business Academy KDS Food and Wine, che è legata proprio a tutti i corsi di formazione, di cui Adam con oggi fa il debutto in Europa, che è proprio il coach, il formatore per quanto riguarda il coach di impresa. Prima di partire comunque con il webinar, volevamo condividere con voi un video, un piccolo video, sono 45 secondi, e dopodiché diamo il via al tutto. Grazie mille, condivido lo schermo. Scusa, eccolo qui. Vedete lo schermo? Perfetto, grazie mille. Eccoci. Bene, allora niente, io vi lascio. Ups, scusatemi. La tecnologia, viva la tecnologia. Buongiorno a tutti. No, ormai ci siamo ragazzi, siamo quasi perfetti, quindi per essere proprio umani qualcosa ci vuole. Poi quando chiuderemo questo ciclo che ormai erano 8 incontri, ma oggi è una bellissima comunicazione, devo dirvi che siamo diventati 10, quindi piano piano ci stiamo allargando. Allora, buon pomeriggio a tutti, sono felicissima ancora di essere qui, un altro venerdì insieme, siamo sempre più grandi anche come amici, come team, quindi oggi il nostro team Asia è più presente, più il team Brasile, quindi insomma ricominciamo con l'emozione. E più che altro oggi KDS Food and Wines vi presenta la parte della formazione, perché fino adesso abbiamo parlato sempre cose tecniche, siamo entrate nell'emozione, ok? Ma non vi avevo ancora raccontato veramente che esistono i nostri corsi di formazione negli altri paesi. Noi in Italia a marzo li lanceremo, quindi questo mese li lanciamo in Italia, quindi era giusto che fosse uno dei nostri più importanti formatori internazionali, quindi uno dei nostri coach, coach di impresa, a portarlo qui. Quindi oggi apriamo questo webinar con la tematica della neuroscienza, quindi il neuromarketing applicato alla vendita del vino, quindi è importantissimo, ed è anche uno dei nostri corsi, quindi che si chiama Business Smart Tasting, quindi andiamo a parlare proprio di questo. Io oggi parlerò poco, nel senso è difficile farmi parlare poco, infatti io parlerò tanto, parlerò durante tutto il webinar perché devo fare anche l'interprete, ma parlerò poco nel senso che di contenuto mio sarà veramente poco, e poi affiancherò Adam, che è per me in tutto questo percorso, in tutti questi anni in Brasile è sempre stato non solo un coach di impresa, un pilastro, un amico e una referenza molto importante per le aziende che abbiamo portato in Brasile.
Oltre a questo è anche il mio supporto quando vado un po' fuori di testa, perché naturalmente da imprenditrice anch'io molte volte ho bisogno di chiedere aiuto, quindi è la persona che alzo il telefono a qualsiasi orario della mattina, pomeriggio e notte e faccio quelle 2 chiacchiere e mi metti in sesto. Quindi è veramente una figura molto importante, sono molto fiera e molto felice di averlo qua. Bene, allora iniziamo con la mia condivisione, con la mia parte tecnica, e quindi entriamo nel sesto incontro. Andiamo a parlare appunto di neuroscienza applicata nella vendita del vino. Aspetta un attimo che io vado a chiudervi 2 secondi, quindi io lascio tutta la gestione delle chat e tutto il resto a Sabina, che è il mio braccio destro-sinistro e tutto il resto fra un po', perché naturalmente senza di lei farei poco. E partiamo con, ecco, aspetta, il programma. Il programma ha subito un leggero cambiamento. Naturalmente oggi, siccome devo parlare italiano e portoghese, ci saranno parecchi errori anche nel mio italiano, perché il switch, cioè dover cambiare lingua spesso provoca anche degli errori. Naturalmente non sono un interprete, quindi vi chiedo scusa già a priori. Allora, il 19 marzo che avremmo dovuto parlare di Dastio, abbiamo dovuto fare un piccolo cambio perché io devo andare a fare una visita medica, quindi ho lasciato in mano il tutto al mio team Asia e vi presenteremo, farò solo l'apertura e vi presenteremo quello che è tutta la parte di Wine Luxury con Italy World, il nostro partner che ce ne occupiamo in Asia. Quindi questo è una new entry nel programma che è il 19 marzo, il 26 riprendiamo parlando di Brasile e di Dassio come era programmato. Il 2 aprile invece parleremo sempre di come da programma, però è slittato di una settimana, quindi andremo prima di Pasqua parlando della professione del Wine Export Manager, quindi l'export manager delle cantine del settore vitivinicolo. E poi il 9 aprile abbiamo inserito la protezione, quindi la protezione di tutta la filiera, di tutto quello che è il nostro sistema fatto dalla blockchain, e quindi questo qui non vedo i sorrisi perché ho nascosto chiusa, però diciamo che il mio partner è anche presente. Oggi ricomincio sempre dalla nostra piramide che ormai voi conoscete, però per me è importante, qualcuno magari non la conosce ancora, quindi farò velocemente un ripasso perché la piramide per me è strategica, mi dà la base per andare a parlare di quello che è appunto marketing strategico distinto e mi darà poi le basi per andare a parlarvi di neuromarketing. Quindi cos'è per me la definizione di una strategia di export? Naturalmente KDS si occupa di export, fa la formazione nelle cantine, insegnando le cantine a esportare nella miglior maniera possibile utilizzando un metodo molto specifico, e quando non fa formazione appunto noi facciamo la consulenza, quindi progetti. E questa è un po' la base, la piramide per noi è la base per insegnare e far sì che gli imprenditori inizino a ragionare a step, e partendo appunto da cosa? Da un obiettivo, quindi li facciamo identificare in primis, definire in primis l'obiettivo, quali sono i loro obiettivi all'estero, che cosa vogliono fare nel paese di destino. Quindi per me questa è la cosa, aspetta che sposto intanto la barretta che ho in mezzo, per me la cosa più importante è il numero 1, è insegnare all'imprenditore, al produttore, a capire bene cos'è un obiettivo, come va definito, e qui noi andiamo a entrare in dettagli perché fa parte della nostra formazione, ma un obiettivo non è così semplice da definire e molte volte non sanno che cosa vogliono all'estero. Poi definire anche i KPI. I KPI sono quei parametri che andiamo, io definisco che i KPI è quella bussola che ci dice se veramente stiamo andando nella direzione giusta, quindi dobbiamo, sono quei numeri, sono quelle analisi di performance che ci diranno se stiamo veramente andando verso l'obiettivo che ci siamo determinati. Poi io li faccio tornare indietro alla base, perché per andare all'estero dobbiamo identificare appunto, dare un'identità alla nostra azienda, quindi dobbiamo, secondo i paesi di destino, quindi nel mio caso il Brasile, in alcuni casi dei miei colleghi che sono presenti l'Asia e tutti gli altri mercati che facciamo, identifichiamo l'azienda, definiamo nella lingua di destino e ci prepariamo a comunicare con loro tutto quello che è la nostra identità.
mission, vision, i valori, quello non cambia, però va comunicato secondo il mercato dove vado. Poi identifichiamo anche le etichette, i prodotti che io voglio portare in quel mercato, perciò a seguito una analisi di mercato e un'analisi anche del prodotto, io vado a definire effettivamente cosa va posizionato in quel mercato, non tutto va bene per tutti i posti, no? E lì arriviamo poi al marketing strategico distinto che io batto tanto. Il marketing strategico distinto è una pianificazione di marketing rispondendo alla domanda distintiva proprio. Perché io sono diverso dagli altri? Perché dovrebbero comprare il mio vino? Di vini ce ne sono tanti, i vini italiani sono visti all'estero tutti come ottimi vini con delle qualità eccezionali. Alle volte anche no, ma per nostra fortuna molte volte la percezione è questa. Ma io dovrei distinguermi perché altrimenti sono in uno scaffale insieme a tutti gli altri e porto in confusione il mio cliente, no? Quindi qual è il mio punto di forza? Qual è il mio punto distintivo? Quindi bisogna capire e trovarlo. Perché un cliente dovrebbe comprare il mio prodotto? Perché io comprerei il mio vino? Molte volte i produttori non sanno rispondere e la risposta solo perché ho un'ottima qualità, ahimè, è un po' banale e quindi è molto importante questo punto. E da lì, una volta che abbiamo trovato questo marketing strategico distinto, andiamo a fare una creazione, iniziamo a creare i contenuti e tutto il materiale di comunicazione digitale destinato a quel mercato, destinato in lingua, quindi in lingua, nel mio caso, portoghese, brasiliano, o l'inglese, o insomma, il mandarino, cioè nella lingua locale. E andiamo a identificare i canali e le attività che andranno a essere realizzate per diffondere questo brand e quindi per comunicare al mercato che questi prodotti stanno arrivando, quindi nel mercato di destino. Questo è per noi la nostra piramide, che ormai fra un po' sarete voi a insegnarmela perché ne parlo tutte le volte. Quindi direi che... Aspetta, perché non vado avanti? Boh. Ecco, direi che è abbastanza chiaro, però perché vi ho parlato ancora della nostra piramide, che poi non è nostra, è una piramide che esiste nel mercato, quindi è molto utilizzata in diversi settori del business management, ma molto utile quindi a livello internazionale della definizione strategica dell'export, perché volevo appunto tornare a quello che è il marketing strategico. Il marketing strategico è la definizione, la creazione dei contenuti, okay, che viene subito dopo, e anche la scelta dei canali di comunicazione e come comunicare. E oggi parliamo di un'era totalmente digitale, no? E andiamo a vedere subito dopo questa slide, parliamo di una comunicazione molto, diciamo, delicata, perché non è più la comunicazione di prima. Non vendiamo, abbiamo visto in tutti questi webinars in questi giorni, non sto qui a ripetere, non vendiamo più come prima, non è più un venditore che esce con un catalogo e con una bottiglia di vino sotto il braccio, quindi siamo nell'era dell'innovazione, siamo nell'era digitale e quindi vi ho riportato qui quelli che sono i pilastri della comunicazione, leggermente modificati da me, perché nella PNL, nella programmazione neurolinguistica, non sono proprio questi, però messe in quello che è il mio mondo, nel nostro mondo vitivinicolo, sono più o meno diventati questi. Allora, il primo, si comunica sempre. Cosa significa? Significa che per comunicare non c'è bisogno di aprire bocca, non c'è bisogno neanche, anche nel silenzio. A me piace molto Sergio Di Loretto, che è il direttore vendita di Frescobaldi, che è anche uno dei nostri sponsor dei nostri corsi all'estero, ma non solo, è anche il formatore del nostro corso. Lui insegna nel nostro corso web marketing, scusate, insegna wine marketing di alta gamma, quindi il marketing di alta gamma dei vini di alta gamma. Ci dice sempre che il vino di alta gamma molte volte non ha bisogno di niente, di parlare. Io addirittura noi adesso stiamo portando all'estero un vino che non ha etichette, cioè ha solo il suo numero di serie e il controrottolo che all'estero ha bisogno di essere. Questo è lusso. Quindi si comunica sempre. Cosa comunica un vino che non ha etichetta? Quindi ecco, si comunica sempre, è tanta roba, cioè il packaging comunica, l'etichetta comunica, il sito comunica, insomma tutto comunica. Questo è molto importante, il primissimo pilastro. Okay? Come noi comunichiamo sempre, come ci vestiamo, come ci muoviamo, tutto questo dà dall'altra parte
un segnale, un'interpretazione secondo le culture dove siamo. La mappa non è territorio, appunto. La mia mappa è il mio territorio, dove sono io, il mio contesto, la mia vita, mi ha dato un'interpretazione, una visione del mondo diversa da uno che magari è nato a 200 chilometri da me. Perché appunto la mappa, cioè geograficamente ciò che dove viviamo non significa che abbiamo la stessa interpretazione di tutto ciò che è il mondo, proprio perché abbiamo l'influenza di culture diverse e di costumi diversi, non so se si dice costumi in italiano, comunque ci siamo capiti. Perciò ecco, la mappa non è territorio, si dice così in PNL, proprio perché tra me e le famiglie, cioè la nostra educazione, tutto quello che subiamo, non esistono, ognuno di noi è un essere unico. Quindi anche quando comunichiamo siamo diversi e questo andiamo da lì. Io ho scritto il terzo pilastro, che questo è molto, molto girato da me. Non trattare gli altri come vorresti essere trattato. Dicono tutti così, no? Tratta gli altri come vorresti essere trattato. No, perché l'altro non sei te. Cioè tu hai i tuoi valori, io ho i miei valori, ho la mia storia, ho la mia cultura. Io vengo dal Brasile, io vengo da Rio de Janeiro. Se volessi essere trattata così, non potrei essere a Ravenna, dove vivo. Invece io vivo a Ravenna e quindi devo, per essere qui, per essere felice qui, devo capire il contesto di dove mi trovo. Non so se mi sono spiegata. E devo trattare le persone di Ravenna come quelli che sono nati a Ravenna. Questo è un esempio molto, e questo significa, è un pilastro molto importante della comunicazione. Si trattano le persone come, non come vogliamo essere trattate, ma come loro sono. Quindi la comunicazione del vino non è come la vorrei fare io o come la penso io, ma come dove lo sto portando, ok? Quindi dove lo sto localizzando. E l'ultimo pilastro è un pilastro che me l'ha insegnato Adam, che verrà dopo di noi. Siamo esseri emozionali che viviamo esperienze razionali. Ce lo spiegherà lui sicuramente questo pilastro, quindi non sarò io a spiegarvelo, perché ogni volta lo dico, cerco di dare e lo spiego. Stavolta non lo spiego perché è suo compito ed è suo questo pilastro. Oddio. Per andare un po' più veloce, cosa è successo un anno fa? Un anno fa è iniziata la nuova era, quindi tornando sempre alla comunicazione, questa nuova era ci ha portato questo starnuto, come chiamo io, del drago cinese, ha bagnato tutto il mondo e ha stravolto tutto il mondo e ha creato una nuova era. Quindi questo drago così è proprio per sdrammatizzare tutto quello che stiamo vivendo. Ma la realtà è che ha portato una nuova era, quindi ci ha prima portato nel panico, ci ha fatto capire che l'unica uscita per sopravvivere era la digitalizzazione e di conseguenza la tecnologia ovunque, quindi le cantine che sono riuscite a sopravvivere hanno dovuto cambiare mindset, quindi digitalizzarsi da un momento all'altro, quelle che non erano ancora digitalizzate, e adattarsi alla tecnologia, quindi innovazione, ma tutto questo con tantissima velocità. E hanno dovuto cosa? Rendersi visibile. La visibilità significa comunicazione, significa saper comunicare, perché significa essere, ed è una grandissima opportunità, quindi sono tutte, se ci pensiamo, fino all'altro giorno molti paesi non si rendevano conto di quella piccola cantina. Io l'altro giorno ho fatto una live parlando di un vino del Bourson, vabbè io sto a Ravenna, cioè un'uva autoctona, cioè una cosina così che nessuno avrebbe mai saputo in Brasile, me l'hanno già chiesto, non potranno mai esportare, non ce l'hanno neanche per loro, ma è un'opportunità di visibilità incredibile, ma bisogna sapere anche comunicare queste cose. L'isolamento sociale che ci ha portato questo momento, che è una cosa negativa, alla fine ci ha portato un'altra possibilità,
che è quella dell'umanizzazione del vino. Che cosa significa? Significa che se noi impariamo a comunicarlo, possiamo divulgare il messaggio del vino e far sì che sia un prodotto più democratico, perché purtroppo all'estero ancora il vino, voi italiani lo bevete tutti i giorni, cioè chi vuole potrebbe berlo a pranzo, a cena, e lo comprate ovunque a prezzo raggiungibile, insomma, in qualsiasi supermercato. All'estero non è così. Quindi l'opportunità di umanizzarlo e democratizzare il vino è totalmente legata alla comunicazione. Quindi noi dobbiamo cogliere questo momento. Bene, e siamo arrivati un po' a quello che è il tema di chi andrà a affrontare Aden, e cerco di essere sempre più veloce. Allora, cos'è e cosa non è il neuromarketing? Allora, il neuromarketing oggi è molto famosa la parola, tutto è neuro, no? Neuromarketing, neuro questo, neuro quell'altro, neuroscienza, è neuro qualsiasi cosa, tutto è neuro. Ma se ci pensiamo, dove c'è il comportamento umano, dove c'è la neurologia, ci sono delle reazioni neurologiche, ok? Quindi tutto è neuro, sì, è vero, è tutto, è neurotutto, che poi avevo lasciato in portoghese, sarebbe neurotutto. È un gioco di parole strano, però è così, perché possiamo dire che tutto quello che coinvolge il comportamento umano è veramente neuro, quindi il marketing è neuro, ok? Esiste volevo solo introdurvi la teoria dei tre, la teoria che sono tre frasi, che è la teoria del cervello in trasformazione, perché per la comprensione didattica di come funziona il cervello e dei fattori che saranno importanti per sviluppare il risultato migliore del marketing digitale e le vendite online, devono essere considerati tre aspetti. Uno, che il cervello è una biomacchina in evoluzione, quindi l'Homo sapiens, come tutti gli altri, è un animale transitorio, cioè siamo in continua evoluzione e tutto ciò che accade nel corpo umano si sta muovendo verso l'evoluzione della specie, no? Questo è un punto molto importante e adesso andiamo a vedere il perché. Principalmente questi tre punti andiamo a vedere e andiamo a capirlo meglio dopo che Adam ci andrà a spiegare un po' tutto legato a questo. Due, affinché il cervello funzioni ed esegua tutte le azioni quotidiane, le strutture fisiche e chimiche devono necessariamente entrare in gioco e andremo a vedere sempre con lui, ok? I neuroni, tutte queste cose. Cioè tutto il nostro comportamento è il risultato di reazioni che dipendono dall'anatomia delle strutture fisiche, ma anche dalla presenza di componenti chimici. Quindi tenete presente queste cose che adesso magari per alcuni possono sembrare cose nuove, ma c'entrano tutte con le nostre scelte, ok? 3, la biologia è venuta prima della cultura, quindi la cultura è nata dalla nostra biologia e non il contrario. Quindi dobbiamo cambiare la nostra idea secondo cui il nostro comportamento è solo un modello culturale. Poiché la maggior parte delle azioni dei comportamenti sono infatti fortemente derivate dalle nostre caratteristiche biologiche e questo andiamo a vedere parlando dell'uomo paleolitico. Cosa significa? Oh, scusate, sono tornata indietro, ho fatto tutto un casino qua. Ok. Cosa significa? Evoluzione biologica e evoluzione culturale. L'evoluzione biologica è molto più, cioè sono due ritmi totalmente diversi, ok? L'uomo nel Paleolitico e il cervello, da quando eravamo nel Paleolitico e da quando siamo adesso il cervello non ha fatto grosse evoluzioni. Però sono due time completamente diversi. Se oggi pensate che siamo molto più veloci nell'imparare, oggi le nuove generazioni, i bambini con le smartphone sono velocissimi, mentre gli anziani, se gli dai uno smartphone, hanno tempi molto più lenti. Però il nostro cervello, alla fine, la nostra parte biologica è sempre la stessa, ok? Quindi la nostra biologia rimane sempre la stessa, la nostra cultura cambia. E adesso vi do alcuni esempi. Perché è importante capire, perché questo paragone con la parte paleolitica che
con il marketing, perché nella parte paleolitica, cioè quando le donne e gli uomini delle caverne, le donne cosa facevano? Loro uscivano per andare le donne, per raccogliere le pietre, le cose, cioè collezionavano le cose per la sopravvivenza, ok? Per la sopravvivenza della prole. Collezionavano e facevano anche, ricerche dicono che facevano anche già non gioielli, ma degli attrezzi, no? Con delle cose, e cambiavano anche questi attrezzi, come le donne di oggi. Gli uomini cosa facevano? Gli uomini uscivano per cacciare, mentre le donne stavano nella caverna con la prole. Oggi più o meno siamo a livello biologico la stessa cosa. Poi adesso vi do gli esempi. Il cervello è lo stesso, il comportamento è molto simile, pur vivendo in un ambiente civile. Okay? Possiamo avere delle idee su come vendere se comprendiamo, allora, ascoltate bene, se noi comprendiamo biologicamente come si comportavano i nostri antenati e comprendiamo che biologicamente oggi siamo simili, possiamo avere degli input per la vendita, principalmente online, perché le nostre reazioni sono le stesse. Quindi ci sono comportamenti frutti della biologia umana e non della cultura. Ok? Quindi tre di questi esempi dei giorni d'oggi, che sono molto simili a quello del paleolitico, e ad esempio la colletta sarebbe la raccolta, perché le mie slide sono metà portoghese, metà italiano. La raccolta dei souvenirs. Le donne sono quelle che quando vanno in giro, in vacanze, si portano a casa tutti i souvenirs. Ma perché? Non c'è un perché. È come se fosse una premiazione, una ricompensa, le dà quasi una sicurezza, così come l'acquisto delle scarpe, così come è come fare la collezione di certe cose, è una premiazione. È come se questo andasse a dare quella sicurezza che gli davano nell'epoca delle caverne, quando lei andava a raccogliere tutte quelle cose in giro per la foresta, insomma, fuori dalle caverne. Il comportamento anche sessuale dei maschi e delle femmine per la riproduzione. La femmina riproduce un cucciolo all'anno se può, e quindi ha un comportamento per riprodurre la specie che seleziona il maschio, seleziona perché la specie deve essere comunque, ma questa è una cosa inconscia, deve essere quello con cui va a riprodurre dovrebbe, perché alla fine dito marcio ce l'abbiamo tutte e molte volte non è proprio così, dovrebbe garantire una riproduzione sana e comunque dovrebbe essere una cosa di qualità. Il maschio invece istintivamente tende a riprodursi più, cioè a copiarsi per la riproduzione, perché comunque è una cosa che viene nella nostra biologia, ma anche la famiglia stessa non è una cosa culturale, ma è una cosa biologica. Quando eravamo nelle caverne che esistono le famiglie, quindi non è stata la Mulino Bianco a inventarcela. Ok, quindi per tutto questo perché, oddio, ok, la biologia, quindi questo per introdurvi Adam, volevo appunto solo darvi questi input per collegare la comunicazione alla biologia e quindi spiegarvi che noi scegliamo, decidiamo perché abbiamo neuroni, perché siamo altro che solo cose culturali. E questo adesso entrerà Adam e ci spiegherà cos'è la neuroscienza. Io vi dico solo per chiudere che la biologia sceglie per noi, certo, determina i nostri comportamenti. Gli istinti biologici devono essere riconosciuti, ma non possono servire come giustificazioni per il superamento dei limiti stabiliti dalla cultura e per le relazioni sociali. Cioè, nei giorni d'oggi viviamo anche in un mondo che va bene gli istinti, va bene la biologia, però ci sono certamente le relazioni sociali, sempre meno. Può sembrare che non c'entri tanto con il vino, ma alla fine di questo webinar capirete che tutto quello che stiamo dicendo ha una logica molto, molto connessa, c'è una connessione in tutto. Io chiudo sempre questo primissimo pezzo e mi collego alla neuroscienza con Adam, lasciandovi dopo, vi invierò un ebook dove tutto questo viene spiegato per bene, una trentina di pagine dove parlo solo di neuromarketing e neuroscienze,
così di modo che è molto più semplice da capire il tutto. Adam, io vou deixar para você una cosa importante che forse non avete capito. Con Adam sarà fatto tutto in portoghese da parte sua, perché lui è brasiliano e io faccio l'interprete, quindi abbiate un po' di pazienza con me più che altro. Grazie. Adam, prego, pode ir. Peraí. Pronto. Ok. Pronto. Parabéns, Karine. Foi rápida. Muito bom. A apresentação, a gente vai usar a minha, nós vamos... Sim, a sua. Você tem? Tá bom. Então, eu preciso compartilhar a minha tela. Ela está em português, mas depois a gente traduz. Allora, praticamente adesso noi lo facciamo tutto in portoghese, ma dopo io vi invio tutta la sua presentazione scritta in italiano. Ok. Bom, vamos lá. Bom, primeiro é um prazer estar com vocês. Eu quero começar... É um piacere essere qui. Parabenizando vocês por estarem aqui. Porque o bem mais precioso que nós temos é o nosso tempo. Esse é o bem que separa as pessoas de resultados e vidas medianas para as pessoas que realmente fazem diferença nesse mundo. Voglio ringraziarvi e farvi i complimenti per essere qui, perché siete qui, state investendo quello che è oggi considerato il ricorso, la cosa più preziosa che avete, che è il tempo. Quindi questo è quello che separa, quello che state facendo è quello che separa le persone medie, dalle persone più elevate. E a forma como nós utilizamos esse tempo é que vai definir tudo que nós temos na nossa vida. E vocês decidiram estar aqui com a gente, investir o tempo de vocês em algo que vai agregar mais conhecimento e elevar o resultado de vocês. La forma come decidiamo, la maniera come decidiamo di investire il nostro tempo è che ci dà i risultati nella vita, e voi avete deciso di investirlo qui, quindi investire in voi. Então eu quero me comprometer de dar o meu melhor para vocês, para que esse tempo seja muito bem investido. Quindi io mi impegno con voi, che darò il meglio di me perché questo tempo sia il meglio possibile. Vamos lá. O que é que nós vamos falar hoje? Hoje nós vamos falar um pouco sobre neuromarketing, neurociência, os neurotransmissores e as emoções humanas, as emoções e as ações do consumidor, os sentidos e as emoções, estratégias aplicadas, processos de venda, capital umano e tecnologia. Ok, cosa andiamo a parlare oggi? Neuromarketing, neuroscienza, neurotrasmissori e l'emozione, l'emozione e le azioni dei consumatori, i sensi, l'emozione, le sensazioni e l'emozione, scusate, le strategie da applicare, i processi di vendita e capitale umano e la tecnologia. Vou me apresentar um pouco para vocês. Meu nome é Adam Nockel, sou empresário, empreendedor, fui eleito aqui no Brasil por 2 vezes um dos 5 melhores coaches executivos. Estou aí há mais de 11 anos trabalhando com empresas, executivos, homens, mulheres de negócio, apoiando nas suas demandas tanto das empresas quanto das suas vidas pessoais. Trabalhei aí por mais de 12 anos em cargos de gestão de empresas de diversos portes, segmentos, sempre voltado ao desenvolvimento do negócio. Sou formado em administração de empresas, com uma pós-graduação em gestão de projetos, mestre em Business Coaching pela FCU, pela Universidade Cristã da Flórida, Master Coach. Sou especialista e um amante da psicologia positiva, da felicidade e da neurociência,
aplicada principalmente à inteligência emocional humana. Tenho ministrado aí ao longo desses praticamente 12 anos aí palestras, treinamentos, cursos, trabalhando junto e pessoal com grandes homens e mulheres aí de negócio, né? Sou coautor de 3 livros: Capital Intelectual, Coaching, Mentoring, Consultoria Empresarial, mas acima de tudo sou como vocês, como todos nós, um ser humano apaixonado por pessoas. Ok, allora il mio nome è Adam Nockel, sono imprenditore, sono stato eletto 2 volte, uno dei 5 migliori coach aziendali in Brasile. Sono da 11 anni, faccio sviluppo di imprenditori, ma imprenditori anche a livello di qualità di vita, quindi lavoro a livello aziendale e sulla loro qualità di vita. Da 12 anni gestisco, lavoro nella gestione lavoro nella gestione di aziende con la gestione di aziende di diversi porti, di diverse misure. Sono laureato in amministrazione aziendale e management con master in gestione di progetti per l'Università Mackenzie, ho un master in business coaching per Florida Christian University della Florida, master in executive coach, sono specialista in psicologia positiva della neuroscienza e intelligenza emozionale, faccio diversi eventi tipo palestre, webinar, non questi eventi che si fanno in giro, in portoghese si dice palestra, in italiano Speaker. Yes, si fa il formatore, no? In giro, i corsi di formazione in tutto il Brasile, difendo diverse cause umanitarie e ambientali. Faccio anche il personal coach, no? Il personal coach di uomini e donne di affari, quindi sempre legato come il mio a persone che tendono cioè che vogliono crescere personalmente e professionalmente e personalmente e che cercano la qualità di vita. Ho accumulato più di 10.000 ore di mentoring, coaching e orientamento orientamento, non so come si dice in italiano, vabbè, di imprenditori. E sono coautore di 3 libri: Capitale Intellettuale, Coaching e Mentoring e Consulenza Imprenditoriale. Scusate per la mia traduzione, ragazzi. Vai, excelente! Mas vamos lá. Bom, vamos falar um pouquinho sobre o neuromarketing. Iniziamo a parlare di neuromarketing. Praticamente, quando nós pensamos no neuromarketing, ele é a nossa capacidade de unir 3 partes do ser humano: o nosso lado racional, o nosso lado emocional e os nossos instintos mais básicos humanos. E eu vou explicar isso para frente. Il neuromarketing, adesso vi spiegherò più avanti, ha la capacità di unire i nostri 3 lati, il lato razionale, emotivo, emozionale e il nostro lato più istintivo, più animale. E poi adesso vi spiegherò cosa significa. Quanto melhor nós entendemos ou conhecemos essa essência humana, melhor nós nos comunicamos com o nosso cliente e melhor é o nosso processo de venda. Quanto melhor nós entendemos... Tá ouvindo, Karine? Eu vi você fazer assim. Agora sim. Vamos lá. Repete. Quanto melhor nós compreendemos essa essência humana, racional, emocional e instintiva, melhor será a nossa comunicação com o nosso cliente, com o nosso público-alvo, e mais eficaz e eficiente é o nosso processo di venda. Ok, quanto meglio capiamo questo processo, no? Questa connection tra i 3, tra parte razionale, emozionale ed istintiva, meglio comunichiamo meglio capiamo il nostro cliente, meglio comunichiamo con il nostro cliente e meglio sarà il nostro processo di vendita. Migliore sarà il nostro processo di vendita. E nós vamos falar hoje
uma coisa muito importante, que 80% de todas as nossas decisões, das decisões humanas, elas são emocionais com explicações razionais. Oggi andiamo a parlare che l'80% delle nostre decisioni umane 80% sono emozionali con delle spiegazioni razionali. E tudo isso tem uma balança de expectativas ou de duas emoções básicas humanas: dor e prazer. E tutto questo ha una bilancia di aspettative umane, che è il dolore e il piacere. Tudo que nós pensamos, sentimos e fazemos tem como base nos afastar das dores e nos aproximar dos prazeres. Tutto quello che noi facciamo, sentiamo, proviamo ha come base il portarci via dal dolore ed avvicinarci al piacere. E dor e prazer, ela é algo muito individual. Para determinadas pessoas, certas situações que causam dor, para outras são prazer. E o E, inverso também é verdade. e dolore e piacere è una cosa molto personale, molto è individuale, molto personale. Molte volte quello che è dolore per una persona è piacere per l'altra e viceversa. E isso tem uma conexão direta com a percepção e a história de vida de cada um. E questo ha una connection diretta con la percezione e la storia di vita di ognuno di noi. E o marketing, a grande função do marketing é ter essa percepção dos grupos, dor e prazer de cada um desses grupos e poder direcionar o seu processo de comunicação e venda em cima de dor e prazer. E una delle funzioni importanti nel marketing è avere la percezione di questi gruppi, secondo il dolore e il piacere di ognuno, e poi direzionare il processo di comunicazione e di vendita secondo questi gruppi, secondo il loro dolore e il loro piacere. Um exemplo prático de como isso funciona. Un esempio pratico di come questo funziona. Imagine comigo 2 filhos de um pai com dependência química ou com um pai com dependência. Oi, voltou, Poi ho Karine? due figli con un pai. Com dependência química ou um alcoólatra inveterado. Então, allora facciamo un esempio. Immaginate due figli che hanno lo stesso papà, che hanno lo stesso padre, che ha un problema di dipendenza alcolica. Um filho acaba se tornando um outro alcoólatra. E o outro não pode nem sentir o cheiro do álcool. Un figlio finisce per diventare un alcolizzato anche lui, e l'altro invece non può neanche sentire l'odore dell'alcol. Se nós fizermos uma pergunta para os dois, por que eles são assim? Provavelmente a resposta deles será a mesma, mas a atitude e o comportamento o outro completamente diferente. Qual é a pergunta que você vai fazer? Desculpa. Se eu perguntar para os 2 filhos por que eles são assim, a resposta dos dois é mais ou menos essa. Com um pai como o meu, como eu poderia ser diferente? Se facciamo la domanda a tutte e due, la stessa domanda, perché siete così? Tutte e due risponderanno la stessa cosa, con un padre così come potrei essere diverso. O que mudou foi a interpretação, vou voltar aqui, a interpretação racional, ou seja, eles interpretaram aquele comportamento do pai alcoólatra, um interpretou racionalmente que era bom beber, e o outro interpretou que o álcool era muito mal. Essa interpretação gerou emoções de dor e prazer. Aproximou um do álcool e afastou o outro do álcool. E foi no instinto básico deles, aonde automaticamente um virou alcoólatra e o outro não pode nem sentir o cheiro do álcool.
Ok, quello che è cambiato è stata l'interpretazione che ognuno di loro ha avuto delle stesso input, no? Dal loro papà. Quindi la parte razionale al padre alcolizzato, razionalmente ha interpretato l'interpretazione, quindi la parte razionale, la parte emotiva l'ha vissuta come una cosa buona. Il bere fa bene, l'altro il bere fa male, quindi istintivamente hanno poi avuto una reazione. La parte animale istintiva ha avuto una reazione, uno avvicinandosi all'alcol diventando alcolizzato, l'altro rifiutando totalmente l'alcol. Quindi la differenza è stata l'interpretazione la stessa allo stesso input che hanno avuto. E a nossa função, e a principal função do neuromarketing é ter essa percepção de como os seres humanos e os grupos interpretam esse mecanismo para poder se comunicar de forma mais eficaz, eficiente e promover a marca, o produto ou o serviço. La funzione del neuromarketing è capire come l'essere umano interpreta questi input nella maniera buona e cattiva, insomma, nella maniera più efficace possibile e utilizzarla per poter vendere nella maniera più efficace possibile il prodotto e il servizio. Vamos entender um pouco como o cérebro funciona. Adesso vi spieghiamo come il cervello funziona. Eu vou tirar um pouquinho essa imagem e eu gostaria que vocês olhassem para mim. Adesso lui toglie velocemente un attimo l'immagine e gli piacerebbe che guardassimo tutti lui. Imaginem que isto aqui é o sistema nervoso central. Immaginate che quello lì è il sistema nervoso centrale. Eu tenho a coluna vertebral. Io ho la colonna vertebrale. Quando nós subimos para a coluna, eu tenho na base do cérebro, nessa região, a parte que antigamente nós chamávamos de cérebro reptiliano. Io, quando salendo la colonna vertebrale, io ho nella base del cervello quello che prima chiamavamo cervello reptiliano. Reptiliano, non so come si dice in italiano, reptile. Vabbè, avete reptile, ok, reptile, basico. Grazie. Qualche italiano mi sopporta, grazie. Okay. Esta é a parte do cérebro que começa a ser formado logo quando o bebê está no ventre materno. È la parte del cervello che inizia a essere formato quando il bimbo è dentro al grembo della mamma. E o cérebro vem, e depois vem sendo formado a parte do meio do meu cérebro. E dopo è formata la parte del mezzo del mio cervello. Aonde fica a glândula pineal. Dove c'è la glandola pineale. E depois, por fora, vem toda a parte do neocórtex. E dopo da fuori c'è tutta la parte del neocortex. Ótimo. Que é a parte racional. E la parte razionale. Na base do cérebro são todos os meus instintos básicos: comer, beber, dormir, reproduzir. Quindi, nella base del cervello ci sono tutti i miei istinti basici. Di base, dormire, bere, mangiare. Innamorare. Innamorarsi, parlare di bere vino. Isso, está aqui. No meio do cérebro é onde são processadas principalmente as emoções humanas. In mezzo al cervello è dove sono processate invece le emozioni umane. Onde fica a glândula pineal. Dove c'è la glandola pineale. Toda a parte racional e lógica, matemática, é no neocórtex, a parte exterior do cérebro. A parte esterna, neocórtex. As decisões éticas, morais e princípios são processados na parte frontal do meu cérebro. Le decisioni etiche, morale, di principio sono processate nella parte frontale del mio cervello. O que acontece quando nós entramos sob pressão, estresse com o cérebro humano?
Cosa Preste succede muita quando noi atenção. siamo sotto pressione, stress col cervello umano? Olha o que acontece. Ele mistura tudo. Lui Razão, emoção e básico. mescola tutto, ragione, emozione. Por isso que as pessoas, nós como seres humanos, em determinadas situações, as decisões racionais, emocionais e instintivas acabam ficando uma bagunça, porque Per o quello che cérebro le sofre decisioni pressão. emozionali, razionali, istintive, molte volte quando siamo sotto pressione diventano un casino. Por isso que muitas vezes, se a comunicação de marketing não for muito clara e assertiva, em vez de eu direcionar o meu cliente, ele acaba se perdendo no processo de venda e de marketing, fica Per quello che confuso. nel processo di marketing, molte volte, se io non ho una comunicazione molto chiara e mirata, ma dispersiva, il mio cliente può disperdersi O cérebro, pum, o cérebro explode. perché lui è sotto pressione, quindi esplode. Com certeza, vocês já viram propagandas que são uma bagunça. Sicuramente avrete già visto delle pubblicità che sono un casino. Fica difícil a gente tomar uma decisão porque está tudo misturado. Ed è difficile prendere decisione perché è tutto mescolato. O caminho é sempre o seguinte: eu começo pela razão, conecto com a emoção e depois eu chamo para a ação. Il cammino è sempre il seguente: inizio dalla ragione, connetto con l'emozione e poi chiamo l'azione. Esse caminho, ele leva a pessoa à ação e a um comportamento que eu desejo. Questo cammino porta la persona ad un'azione e a un comportamento che io desidero. Ótimo. A razão, ela é 10% de todo o processo de tomada de decisão. La ragione è il 10% di tutto il processo di presa di decisione. De 70 a 80% são decisões emocionais. 70 a 80% sono decisioni emotive, emozionali. E os últimos 10% são decisões de ação. E gli ultimi 10% sono azioni. Então, o que nós precisamos no processo de marketing é fornecer ao nosso cliente informações racionais para que ele consiga justificar a decisão emocional. Allora, quello che dobbiamo dare al nostro cliente sono informazioni razionali, dati razionali, perché lui possa giustificare le sue scelte emozionali. Vou usar um exemplo. Quem aqui é casado? Ad esempio, chi qui è sposato? Namora? Ha un fidanzato? No, non c'è un altro esempio più semplice? Perché Já namorou, já foi passear com a namorada no Qualcuno qui ha shopping. avuto una fidanzata, un fidanzato, ha già baciato in bocca, qualcuno ha già limonato in vita sua. Aí ela passou na frente de uma loja de sapatos. Qualcuno ha già fatto un giro con la fidanzata, con una qualche fidanzata nella vita e lei è passata davanti a un negozio di scarpe. Okay? Aí ela olhou para você e disse o seguinte: E lei ti ha meu guardato e ha amor, detto: eu preciso comprar esse sapato, ho bisogno di comprare queste scarpe porque ele vai combinar com o meu vestido. perché andrà cioè si abbina il mio vestito, il mio abito. E você vai ficar feliz de sair comigo bonita. E tu sarai felicissimo quando io lo indosserò. Olha a explicação racional. Guarda la spiegazione razionale che lei trova per giustificare la scelta emozionale.
E nós, homens, quantas vezes E nós noi uomini, estávamos com os nossos amigos, quante volte siamo con i nostri amici, passamos o cálice de vinho, que passiamo nós i carici. deveríamos ter parado uma semana atrás, Sì, non intendi l'esempio, peraí. passamos, tomamos um vinho a mais, uma garrafa a Ah, mais, ok. Beviamo un po' troppo di vino, un po' troppo vino. e depois nós explicamos porque eu estava fazendo networking. Ah, e poi arrivo a casa e dicevo, ma io stavo facendo networking. Não precisa explicar mais nada, nós já entendemos Non o c'è bisogno di processo. spiegare più niente, vero? Avete capito? É assim que nós funcionamos. Nós somos seres emocionais tentando viver vidas racionais. Noi siamo esseri, non c'è bisogno di spiegare tanto, noi siamo esseri emozionali cercando di vivere una vita razionale. Adesso avete capito il mio pilastro? O desafio não é ruim eu viver uma vida emocional. Ela é maravilhosa, ela que dá gosto para a vida. O problema está quando isso vira aquela bagunça. Il problema non è vivere una vita emozionale, questo dà sapore alla vita. Il problema è quando questo scoppia. E no nosso processo, e no processo de marketing, exatamente assim. O que nós precisamos, a nossa função é utilizar de forma ética, correta, esses princípios para que nós possamos potencializar os resultados das nossas empresas e dos nossos negócios. Nel marketing è la stessa cosa, noi dobbiamo utilizzare l'etica e i principi, insomma i valori, per poter potenziare i nostri risultati, dei nostri business, dei nostri affari, negócios. Então vamos voltar para a apresentação. Aqui está o que eu acabei de explicar, só para nós podermos ter uma ideia. Um cérebro normal de aproximadamente 1,5 kg, ele tem, em média, 86 bilhões de neurônios. Quindi, solo per concludere la prima parte, un cervello normale di circa 1,5 kg ha circa 86 miliardi di neuroni. Aqui está o que eu acabei de explicar. A parte básica do cérebro. Questa è la parte base del cervello che lui ha appena spiegato. É o reptiliano, responsável pelos nossos instintos mais básicos e pelo processamento do movimento, das ações. Tudo que acontece aqui em cima é daqui que vai para minha coluna me agir, ter comportamentos e atitudes. Il cervello, sì, quella è la parte rettiliana, quella è la parte che viene dalla colonna che poi li porta ad agire Agir, comportamento, atitude. Agire, avere tutti i comportamenti, le azioni, ecco, porta alle azioni. Aqui está a parte do meio, o córtex, que é onde são processadas as emoções e, por exemplo, a fala e a audição. Lì in mezzo c'è il cortex dove vengono processate le emozioni, dove c'è anche il parlato e l'udito. E aqui o neocórtex, toda a parte exterior, onde é a nossa parte racional, lógica. Logica. Se nós olharmos o cérebro dividido entre esquerdo e direito, nós temos o lado de direito. O lado esquerdo é onde são processadas a parte racional, lógica, números, palavras e sequências. La parte sinistra, a parte razionale, logica, numerica, le parole e le sequenze. E o lado direito, mais para o lado direito, a parte emotiva, artística, criativa, imagens. E la parte destra, la parte razionale, più emotiva, più artistica, di immagine, la parte soggettiva.
tudo isso que nós estamos falando não é porque certas coisas acontecem somente do lado esquerdo ou somente do lado direito. Ciò non significa che le cose succedono solo da una parte o dall'altra. Tudo é processado junto, mas algumas regiões são mais ou menos acionadas Tutto de succede acordo com cada insieme, situação. ma alcune parti vengono più azionate delle altre, più utilizzate. Ok. É importante entender isso para os próximos passos que nós vamos caminhar agora. È importante capire perché adesso andiamo per i prossimi passi che facciamo adesso. Eu quero falar sobre 3 princípios básicos do cérebro. Adesso parliamo di 3 principi basici del cervello. Neurogênese. Neurogenesi. Antigamente se achava que um cérebro não conseguia aumentar a sua quantidade de neurônios. Prima si pensava, tanto tempo fa, che il cervello non era capace di aumentare la quantità dei suoi neuroni. Os neurônios, tudo que acontece dentro do nosso cérebro, de uma forma resumida, ela acontece através de sinapses cerebrais. Tutto ciò che succede dentro il nostro cervello, in un modo riassuntivo, succede attraverso le sinapsi cerebrali. É quando um neurônio 1 se comunica através de uma corrente elétrica com o neurônio 2. È quando il neuronio 1, tramite una corrente elettrica, si comunica con il neuronio 2. Lembra que eu comentei que dentro de um cérebro são aproximadamente 86 bilhões de neurônios? Vi ricordate che abbiamo detto che dentro il nostro cervello ci sono circa 86 miliardi di neuroni? Imagine agora comigo essa conexão. Não é mais 1 mais 2. Não é 1A mais B, mas é A mais B mais C mais D mais E mais F. Isso é exponencial, não tem limite. Allora immaginate che questa è una cosa che non è 1 più 1, A più B, ma è A più B con C con D, esponenziale, non ha limite. Quindi todos os nossos pensamentos, sentimentos, emoções, tudo acontece através dessa conexão entre neurônios. tutti i nostri pensieri, emozioni, idee, tutto succede attraverso questa connection di neuroni. Che bello. Exatamente. E quando um cérebro aumenta a sua quantidade de neurônios, aumenta a nossa capacidade de utilizar este órgão maravilhoso. E quando il nostro cervello aumenta la sua capacità, aumenta anche la sua aumenta a quantidade de neurônios, aumenta a capacidade cerebral. Il cervello aumenta la sua quantità di neuroni, aumenta la sua capacità di utilizzare la sua massa, insomma. Aí vem uma dica. Bons hábitos são capazes de promover a neurogênese, que é aumento da capacidade neurológica. Vi do una chicca, i buoni abiti, le buone abitudini sono capaci di produrre, aumentare la neurogenesi, insomma, avete capito. Então coloquem como hábito tomar um cálice de vinho todos os dias. Quindi ad esempio come prendere un calice di vino ogni giorno? E questo è un buon hábito, abitudine. Exatamente. E certas doenças, como Alzheimer, como N outras doenças, elas acontecem exatamente porque os neurônios, essa sinapse cerebral deixa de existir. E alcune malattie, come ad esempio l'Alzheimer, succede proprio perché questa sinapsi smette di succedere, questa connection elettrica, questo legame elettrico. E hábitos como poucas horas de sono, pouca atividade física, má alimentação, deixar de ter determinados prazeres são que promovem tudo isso.
Abitudini come poche ore di sonno, cattiva alimentazione, non attività fisica, cattiva alimentazione, mancanza di piacere, sono le cose che provocano queste cose. E um outro aspecto aqui que eu quero falar é sobre a neuroplasticidade cerebral. Un'altra cosa è la neuroplasticità Cerebral. A neuroplasticidade, ela nos diz o seguinte: o nosso cérebro é capaz de se adaptar às situações que acontecem. Questo significa che il nostro cervello è capace di adattarsi alle situazioni. Vou dar um exemplo prático disso. Un esempio pratico? Dessa situação. Há alguns anos atrás, um senhor sofreu um derrame cerebral e a parte responsável do cérebro, onde eram processados os hábitos diários. Olha lá, mensagem, olha o horário. Sim. Para de falar, vamos lá. É a parte do cérebro que era responsável pelos hábitos como o horário para tomar café da manhã, hábito da leitura do jornal, escovar os dentes e tomar os seus remédios foi afetada. E essa pessoa, ela perdeu essa memória de hábitos diários. Allora, vi racconto un esempio. Tanto tempo fa un signore, c'è un esempio di questa neuroplasticità. Un signore ha avuto un ictus e le abitudini come quella di fare la colazione, le piccole cose quotidiane, lui le aveva perse, no? Quelle non si ricordava, non le sapeva più fare. Ok? O médico mandou para casa e falou que a esposa dele ia ter que cuidar dele para o resto da vida, porque ele não ia lembrar todos os dias pela manhã das coisas mais básicas. Il medico l'ha mandato a casa e ha detto a sua moglie che doveva sostenerlo, doveva supportarlo perché le cose più basiche, no, del quotidiano, come queste qua, non l'avrebbe saputo farle e quindi doveva supportarlo, doveva assisterlo. Essa esposa começou a cuidar do seu marido e todos os dias pela manhã ela tinha o horário para tomar café, os remédios para tomar, dava uma volta com ele no quarteirão, ela acompanhava ele diariamente nos hábitos que ele adquiriu durante uma vida, mas sem ele se lembrar. Allora, lei cosa ha fatto? Ha creato una quotidianità per lui, quindi tutte le mattine lo portava in giro, le dava la colazione, le medicine, e lo portava a fare la passeggiata, tutte le cose che erano le sue abitudini, ma che lui non si ricordava, ma che era la sua abitudine. Depois de alguns meses, um dia ela acorda pela manhã e ele não está mais na cama. Una mattina lei si sveglia e lui non era più nel letto. E ela procura ele pela casa inteira e não o encontra. Lei lo cerca in tutta la casa, non lo trova. Quando ela sai na porta da rua, ela encontra o marido chegando em casa. Quando lei esce, cioè quando arriva davanti a casa, vede il marito che sta rientrando. E ela pergunta para ele desesperada: onde é que você foi? Pelo amor de Deus, onde você estava? E lei disperata gli chiede: ma dov'eri? Per l'amor di Dio, dov'eri? E ele fala: ué, eu fui dar a minha volta no quarteirão que eu dou todas as manhãs. E lui ha detto: ma come? Sono andata a fare il mio giro intorno al quartiere che faccio tutte le mattine. O cérebro se adaptou e criou dentro dele uma nova região responsável pelos hábitos. Il cervello si è adattato e ha creato dentro di lui una nuova regione responsabile per le sue abitudini. Per le nuove Isso é neuroplasticidade cerebral. Neuroplasticità cerebrale. É a nossa capacidade de utilizar o nosso cérebro e ele se adaptar às situações. È la nostra capacità di adattarsi alle situazioni, il cervello di adattarsi alle situazioni. E o terceiro pé aqui são os neurotransmissores, que são esses... Vai? Tô aqui, cortou. Vai. Os neurotransmissores, que são exatamente essas conexões cerebrais através da neuroplasticidade cerebral e de todos esses hormônios que acontecem, que eu vou falar um pouquinho mais lá na frente, ok? Mas que geram as nossas emoções, os nossos estados
emocionais. Pode repetir só um pedacinho que eu te perdi, desculpa. Vamos lá. E a gente vai falar um pouquinho dos neurotransmissores agora, que são essas conexões entre os neurônios e que geram exatamente as nossas memórias e os nossos estados emocionais. I neurotrasmissori sono giustamente la connection, no? Queste connection che generano le nostre emozioni e i nostri stati emotivi, che poi andiamo a vedere un po' più avanti. E aqui eu quero exemplificar para vocês como é que as coisas acontecem. Quindi adesso vi do un esempio di come succedono le cose. Nós temos inputs externos. Abbiamo gli input esterni, Que pode ser visual, eu vou falar lá na frente, algo que vem de fora. Eu recebo essa informação. quindi io ricevo da fuori questa informazione, Eu processo através do meu pensamento, eu atribuo valor a essa informação. do un valore a questa informazione, quindi la processo, no? Tramite i miei pensieri, Eu digo se é bom, se é mal, quindi do una valutazione se è buono, se è cattivo, se eu quero, se eu não quero. se la voglio o meno. Atribui uma série. Esses pensamentos, essa atribuição de valor, geram emoções. E questa attribuzione, questo dar valore, questo mio giudizio, mi genera un'emozione. E geralmente, tudo caminha de 5 emoções básicas humanas: E queste sono di solito le 5 emozioni basiche umane: amor, amore, raiva, rabbia, tristeza, tristezza, medo paura e alegria. e allegria. A forma como nós interpretamos esses 5 estados emocionais básicos é que vai gerar as minhas decisões. Vocês estão aí? Sì, Tá. sì, vai. A forma como nós interpretamos esses 5 Poi- estados emocionais é que vão gerar as minhas decisões. Sì, la maniera come interpreto i miei 5 stati emozionali è che mi provocano una decisione. Puoi tornare velocemente alla slide a tutti gli esperti parlare un poco, scusate, parlare un poco mais sobre o slide anterior. Pode voltar al slide anterior? Ok. Agora. Scusami, mi ha chiesto, finisci qua, finisci un attimo questo, pode terminar esse aqui antes? Tá. Senão E aí a gente volta lá. Scusami. Tá. Okay. E aí, essas emoções, essa minha interpretação desses 5 estados emocionais me levam a tomar decisões. Eu quero... Sérgio, te la mando. Scusami, vai. Tá. Eu quero, eu não quero. Eu faço, eu não faço. Decisões normalmente quindi queste emozioni mi provocano una decisione, lo voglio, non lo voglio, e quindi prendo una decisione. Ou de aproximação ou de repulsão. O di accettazione o di rifiuto. E essas decisões me levam às ações e aos comportamentos. E questa decisione mi provoca un'azione, quindi un comportamento. E esse comportamento me leva a ter resultados. E questo comportamento mi porta conseguentemente a un risultato. E aí o círculo se retroalimenta novamente. E questo risultato naturalmente e quindi il cerchio si chiude e si rialimenta nuovamente. Ou seja, o neuromarketing, nós dentro do processo de neuromarketing, nós caminhamos aqui. Geramos inputs externos. Il neuromarketing alimenta questo cerchio. Noi diamo l'input esterno para gerar certos pensamentos que eu desejo no meu cliente. Per generare dei pensieri che io desidero nel mio cliente. Para que esses pensamentos gerem estados emocionais. Perché questi pensieri generano in lui delle emozioni specifiche. Que essas emoções levem ele a tomar decisões que eu desejo. Perché queste emozioni provochino in lui facciano che lui prenda delle decisioni che voglio. As ações que eu quero. E che lui agisca come voglio io. E ter os certos resultados. Esses resultados positivos que eu desejo que ele tenha. E quindi questi risultati positivi che desidero che anche lui abbia.
Vai alimentar de volta o input externo. Alimenta nuovamente l'input esterno. E aí ele volta. Ou seja, esse é o ciclo dos estados emocionais que o neuromarketing trabalha. Questo è il cerchio degli stati emotivi che il neuromarketing lavora. Ótimo. Vamos voltar lá? Rapidinho que ele pediu, não só que a chiesto di, alguém pediu, né, para voltar, falar um pouco mais sobre o slide anterior. Deixa eu ver o que ele falou aqui, o que ele quer saber. Não sei. Muito interessada. Se você quiser ligar o áudio e fazer a pergunta. Pode fazer, melhor ainda. Áudio, sobre o slide anterior. Não sei quem era. O áudio anterior era neurociência e neuroplastia. Esse aqui. Neuroplasticidade, Se quiser ligar o áudio e fazer a pergunta, fica até mais fácil, porque aí a gente entende melhor. Não se perder mais. Comunque, quer que eu resuma? Resume para mim, me ajuda. Ok. Riassumo io? Ok, que responsabilità. Mas eu não sei se era brasileiro ou era italiano, acho que era brasileiro. Era brasileiro. O que ele perguntou? Pediu para voltar para ficar um pouco mais. Faz um resumo. Então vamos lá. Resumo rápido. Neurogênesis diz para mim... Riassunto veloce, quindi il cervello ha questi tre, diviso in tre, ha questi tre, come é que eu vou explicar? São três pontos importantes sobre o cérebro. Importanti del cervello. A neurogênese, a neuroplastia. É a capacidade do cérebro de aumentar a quantidade de neurônios. Quindi neurogênese è la capacità del cervello di aumentare i neuroni, quindi le sinapsi, cioè che sono le connection tra i neuroni A e B, le connessioni elettriche. Aumentar a quantidade de 86 para 90 para 100. Di 86 per 90%. Ogni idea è una sinapsi, ogni emozione è una sinapsi, che sono gli incontri dei neuroni. Okay. Neuroplasticidade é a capacidade do meu cérebro de se adaptar às necessidades solicitadas sobre ele. Neuroplasticità è la capacità del mio cervello di adattarsi alle situazioni, che sono le abitudini. Tutte le nostre abitudini vengono create da neuroplasticità. Lembra que eu mostrei aqui sobre onde são processadas essas situações todas? É a capacidade do meu cérebro de, em determinada situação, me adaptar lado esquerdo, lado direito e processar e assim sucessivamente. È la capacità che il cervello ha da un lato e dall'altra di adattarsi alle situazioni, tanto da una parte quanto dall'altra. E neurotransmissores são essas reações químicas, por exemplo, dopamina. Dopamina é um hormônio, algumas pessoas falam que é o hormônio do prazer, ok? Então, neurotransmissores são essas substâncias químicas que são produzidas através das sinapses cerebrais. Neurotrasmissori sono le sostanze chimiche che sono prodotte tramite le sinapsi cerebrali. Quindi quando si incontrano, adesso dopo vi spiegherà, come la dopamina. Vi do un esempio pratico, non so, le donne, cioè tutti noi, quando siamo un po' sotto stress, che andiamo a mangiare la Nutella, abbiamo quella sensazione di piacere, di felicità, perché abbiamo mangiato la cioccolata, abbiamo prodotto la dopamina, abbiamo prodotto quell'ormonio come si dice, compensa, della ricompensa. Quando compriamo le scarpe, quando compriamo le scarpe per 5 minuti produciamo tanta dopamina, poi dopo per 3 anni non le usiamo, ce le dimentichiamo, ma quei 5 minuti valgono per quei 3 anni. Quella dopamina. O Giuseppe está perguntando, peccato não funciona per... Me ajuda, por favor. Prego, Giuseppe. Peccato non funziona per i malati di Alzheimer, purtroppo. Para os doentes de Alzheimer, não, porque para os doentes de Alzheimer, per i malati di Alzheimer è al contrario, smettono di connettersi i neuroni. Cioè non fanno Essa più conexão, o Alzheimer, entre outras coisas, disse
se fala que é a morte do neurônio, ou seja, é quando essa ligação entre A e B ela começa a não acontecer da forma que deveria. L'Alzheimer è la morte del neurone, quando l'A e B non fanno più la scossa elettrica, non c'è più la connessione elettrica tra loro. Quello è l'Alzheimer, spiegano così l'Alzheimer, no? E quello è purtroppo la Por morte. exemplo, para poder explicar, por exemplo, quando eu busco uma memória minha do passado, eu preciso da sinapse entre o neurônio A e o neurônio B para dizer para mim, eu lembro que Ad esempio, quando noi cerchiamo le memorie del passato, è come aprire un cassettino nel cervello, perché io ho bisogno della sinapsi del neuronio A e B che si uniscono e ci fanno vedere l'immagine di quel momento che abbiamo cercato nel cervello. Okay? Oppure quando noi ci facciamo una domanda, com'è che si chiamava quella persona, poi non ce lo ricordiamo, poi dal nulla il nome viene fuori, è che quei due neuroni casualmente si sono trovati e ce l'hanno dato con la risposta. È la sinapsi, è conexão. A conexão, a connection. Algumas coisas, sim, podemos ir. Algumas coisas a ciência ainda não consegue explicar plenamente, ela está aprendendo, tá? Nós estamos evoluindo muito rápido. Por exemplo, usando o exemplo do Alzheimer, a ciência já diz que uma parte é genética, hereditária, e uma parte também é potencializada pelos hábitos. Então, l'Alzheimer, molte cose la scienza ancora non riesce a spiegare del tutto, però sanno già dire, ad esempio, che l'Alzheimer una parte è genetica e l'altra parte purtroppo è potenziata dalle abitudini. Não dá para dizer que é só uma coisa. Com gente, com ser humano, eu sempre falo que é tudo muito complexo. Com l'essere umano è tutto molto complesso. Então vamos lá. E aí vem uma coisa importante para nós, ok? Eu falei aqui com esse ciclo das emoções. Questo è il ciclo dell'emozione che il neuromarketing usa per la vendita, no? Ótimo. Però ci sono, agora, e questa è una cosa molto importante che viene adesso. Onde entram aqui os inputs e todo esse processamento? Através dos 5 sentidos. Dove entrano gli input esterni, dove entrano in questo processo? Tramite i 5 sensi, che poi noi ad esempio utilizziamo nella degustazione dei vini. Desculpa, vai lá. Vi faccio velocemente solo una parentesi. Durante la degustazione del vino, quindi quanto può essere importante il neuromarketing e il storytelling in questo contesto, se pensate, perché anche con lo smart tasting, quindi la degustazione a distanza, si può ottenere lo stesso risultato, ma anche superiore. E infatti il nostro corso parla proprio di questo, il neuromarketing utilizzato nella degustazione a distanza, anche se la controparte non è il vino, riesce ad avere gli stessi risultati attraverso tutto questo che sta raccontando Adam. Scusa, vai Adam. Isso aí. Então, tudo é processado, nós recebemos os inputs e eles são processados, são os 5 sentidos que geram em nós os estados emocionais. Allora, che è o che a gente fala. Adesso quello che perché noi utilizziamo i 5 sensi come input, quindi utilizziamo la vista, cioè la visione, l'udito, l'odore, você repetiu 2 vezes a audição, tá? Vedi? Repetiu. Visão, audição, olfato, audição e paladar. Tá. Quindi sono i 5 sensi normali. In Brasile sono sempre come in Italia, che lui è scritto male. I 5 sensi italiani. Demais. Okay. E aí o che acontece? I sensi vengono utilizzati per dare l'input e questo vengono utilizzati nel marketing online, nel marketing a distanza, nel marketing digitale, insomma, e così vengono fatte le vendite. Prego. E tudo isso, o que acontece? A cultura, ela pode trabalhar, talvez, na interpretação de determinados fatos. Ela pode ajudar, mas é tudo uma reação biológica. Quindi quello che dicevo prima io nella mia parte è che la cultura può aiutare certamente a interpretare, ma è tutta una reazione biologica. Por exemplo, a cultura oriental
para determinadas situações, ela atribui um valor. Ad esempio, la cultura orientale per determinate situazioni attribuisce un valore. A cultura latina atribui outro valor. La cultura latina attribuisce un altro valore. Por exemplo, algumas culturas, a morte ela é comemorada. In alcune culture, ad esempio, la morte è festeggiata. E geram determinadas emoções. E Em generano outras... determinate emozioni. Entendem o que eu quero exemplificar para vocês? Então, a Quello che voglio dire. Mas tudo é reação biológica. Ma tutto è una reazione biologica. Nós somos mais parecidos do que nós imaginamos nesse sentido. Siamo molto più simili di quello che pensiamo in questo senso. E aí entra o neuromarketing, Okay. e aí entra todo esse La conceito. neuroscienza e il neuromarketing nelle vendite. Nós precisamos ter em mente alguns pilares. Dobbiamo avere in mente alcuni pilastri. Primeiro pilar, para se destacar, é importante testar e medir, e em cima desse teste e medição, focar nas melhores estratégias. Quindi il primo pilastro è che è importante testare, cioè provare, prendere le misure, e cioè fare varie prove e dopo vari tentativi creare delle strategie. Ou seja, ter processo eficaz, efetivo, e esse processo de marketing e vendas, ele deve pensar curto, médio e longo prazo sempre. E i processi di marketing e vendite devono pensare sempre nel corto, nel medio e nel lungo termine, sempre. Exatamente. Quanto mais eu testar, medir e agir no curto prazo com uma visão de longo prazo, mais eu conecto com o meu cliente, mais eu promovo essa experiência e mais perene é o meu crescimento. Quanto più io provo, testo e prendo le misure a corto prazo, a corto termine, però con una visione a lungo termine, più io mi connetto con il mio cliente e più creo connection con il mio cliente. Quindi più, ecco, connection, va bene, connessione in italiano. Aprimorar o nosso capital humano dentro das nossas empresas e pensar sempre na profissionalização de todas as áreas e principalmente o comercial. Dobbiamo dare più valore, apprimorare, non so se dice in italiano, comunque dare più valore al capitale umano, cercare sempre di professionalizzare sempre di più il nostro team, però principalmente nell'area commerciale, naturalmente. E a tecnologia, e hoje nós precisamos mais do que nunca implantar as melhores tecnologias para aprimorar não só os nossos controles, mas a rentabilidade e a inteligência no processo de vendas. Impiantare nuove tecnologie che portano a un controllo maggiore e migliore, ma che porta anche più rendita e anche più intelligenza nella vendita. Quindi non solo rendi di più, ma è anche più intelligente il sistema di vendita. Porque o nosso foco deve ser uma conexão racional e emocional com os nossos clientes. Perché il nostro foco, come abbiamo detto fino adesso, deve essere la comunicazione razionale ed emozionale con i nostri clienti. No final da apresentação de hoje, eu vou dar exemplo de como nós usamos a tecnologia para humanizar e conectar as emoções. E dopo, adesso alla fine della presentazione, lui vi dà un esempio di come umanizzare e usare la tecnologia per creare questa emozione nei clienti. Ainda falta muito? Não, já estou acabando, eu prometo. Porque o tempo já acabou, teu tempo já venceu. Então vamos lá. Melhores estratégias. Sempre devem ampliar nossa base de clientes e buscar novos nichos de atuação. Ok, migliori strategie. Sempre ampliare la base
à base de prospectos qualificados. Isso. Sempre ampliare la Público-alvo. base di lead qualificati nelle vostre nicchie, nel vostro target, ok? Dove già attuate, dove già lavorate. Para trazer mais resultado, melhorando a lucratividade e o crescimento das empresas. Per trovare più opportunità, migliorando cosa? Scusa, desculpa. Melhorando a lucratividade e a sustentabilidade. Aumentando i soldi, il lucro, gli utili e la sostenibilità dell'azienda in questo modo. Com uma conexão online e offline. Ok, lavorando sempre anche online ma anche offline, cercando nuovi mercati. O outro pilar importante são os processos de venda. Un altro pilastro importante sono i processi di vendita. Porque ele é a continuação de todo o trabalho do marketing. Perché questo è la continuazione di tutto il lavoro di marketing. Resumidamente, um processo de venda, ele serve para conversão e fidelização do cliente. Per riassumere, il processo di vendita serve per la conversione, ma anche per la fidelizzazione del cliente. Fazer com que ele volte a comprar cada vez mais repetidamente da minha empresa. Torni ad acquistare ogni volta di più, ripetutamente. É isso aí. O outro pilar é o capital humano. É desenvolver as pessoas da minha empresa. L'altro pilastro è il capitale umano, quindi spingere le persone della mia azienda. Captar, treinar, capacitar. Quindi formare e capacitare dare dalle competenze, formare. Exatamente. É ter a pessoa certa. Avere le persone giuste. No lugar certo. Nel posto giusto. Fazendo a coisa certa. Facendo le cose giuste. Para a pessoa certa. Per le persone giuste. Ok. Esse é um ponto fundamental para poder dar andamento a todo o processo do marketing. È un punto fondamentale per far sì che giri il marketing. E relacionamento com clientes. E il rapporto con il cliente, customer care. Entender para quem eu quero vender. Capire per chi voglio vendere. Como eu quero vender. Come voglio vendere. Quando eu quero vender. Quando voglio vendere. Mas principalmente para quem eu não quero vender. Ma principalmente per chi non voglio vendere. Exatamente. Esse é o processo. Questo ok? è il processo. E entram duas ferramentas, duas coisas importantes no processo de neuromarketing, que é o storytelling e o store brand. É aquilo que a gente fala no nosso curso. Esistono due strumenti molto importanti, che è lo storytelling e lo story branding. Nada conecta mais o ser humano do que uma boa história. Niente connetta di più l'essere umano che una buona storia. E lembre-se sempre de uma coisa, a tecnologia está aqui, nós devemos usá-la. Ricordatevi sempre che la tecnologia è qui, a nostro piacere, cioè a nostro servizio, noi la dobbiamo utilizzare. Da forma certa. Nel modo giusto. Mas sem esquecer que do outro lado nós temos gente, seres humanos. Mas senza dimenticarci che dall'altra parte ci sono le persone. Exatamente. E aí eu quero fazer uma dinâmica com vocês, se vocês me permitem, para fechar a nossa dinâmica de hoje. Vorrei fare una dinamica, un test, un esercizio con voi, Isso. se mi permettete. Se vocês me permitem, eu gostaria de convidar vocês a sentarem nas cadeiras de forma mais ereta. Vi invito a sedervi sulle sedie un pochino più erette. Isso. E relaxar comigo. Rilassare con me, rilassarvi con me. Está conseguindo ouvir, Karine? Então, eu gostaria de convidar vocês a respirar profundamente junto comigo. Vorrei che respirate profondamente insieme a me.
Deixa o ar entrar e relaxar os seus corpos, mentes e emoções. Lasciate che entri l'aria, la mente e l'emozione. Relaxe o seu corpo. Rilassate il corpo, Sinta os seus pés, as pernas e todo o quadril relaxando. rilassate i piedi, le gambe, il bacino, O tórax, os ombros e as mãos. i bracci, le spalle, le mani. Ótimo. E se tiver alguma parte do seu corpo ainda para relaxar, relaxe agora comigo. Se non avete qualcosa nel vostro corpo da rilassare, rilassatevi. E eu gostaria de convidar você para viajar comigo no tempo. Adesso vi invito a un viaggio nel tempo con me. Talvez para aquele vinhedo lindo e maravilhoso que você já teve ou que você gostaria de visitar. Andiamo in quel vigneto bellissimo che conoscete o che volete conoscere. Eu gostaria que você se visse nesse lugar. Volete che vi vedete lì? Vi dovete vedere lì? Veja com os teus olhos como esse lugar é lindo. Guardate, vedete con i vostri occhi come è bello questo posto. Você pode ver um dia lindo, com o sol brilhando ao fundo. Potete vedere un giorno bellissimo con il sole nel fondo. Conforme você inspira profundamente, você pode sentir o cheiro desse lugar. Respirate profondamente il odore di questo posto. Sente o cheiro, você sente tudo aquilo que você deveria sentir. Sentite l'odore e tutto quello che dovete sentire. Você caminha profundamente. Você caminha e pode sentir o chão debaixo dos seus pés. Potete sentire il terreno. Ótimo. Conforme você estende a mão, você pode tocar nas folhas da uva. Mettete la mano, potete toccare le foglie delle uve, del vigneto, delle piante. Você pode sentir a textura. Você pode Potete sentire lo spessore delle foglie. Você vê e você sente o cheiro e tudo mais dentro de você. E sentire il profumo. Conforme você estende a mão, você pode tocar na uva e leva ela ao seu lábio. Adesso potete stendere la mano e toccare l'uva e portarla in bocca. Você vê, você ouve e você sente. Potete vedere, sentire, udire. Isso que você vê, você sente, geram emoções em você. Questo vi genera delle emozioni. Talvez emoções de felicidade, de amor, de gratidão, todos esses estados emocionais. Forte emozione di amore, felicità, gratitudine, tutti questi stati emotivi. Isso chega a ser físico em você. Questo arriva ad essere fisico. Ótimo. E com esse estado emocional, com essas emoções, eu queria te convidar para voltar para o aqui e o agora. E con questo stato emotivo vorrei invitarti a rientrare nel qui e ora. Muito bom. Perfeito. Maravilha. Ótimo. Eu quero fechar a nossa conversa de hoje. Bello. Eu sempre faço uma pergunta. Foi bom para vocês? Lui fa sempre una domanda. È stato bello per voi? È da tanto che non mi fanno questa domanda.
Deu para alguém Avete delle aqui? domande? Adele, estou escutando barulho atrás, é você? No, i vicini di casa, giura? Eu vou matar. Deixa que depois eu subo lá em cima e jogo Rumore ele da bellissimo, janela. sono i suoi vicini simpatici. Bene. Avete alcune domande? Avete delle domande da fare? Io Insomma, faccio so che un siamo andati un piccolo po' intervento. lunghi, e infatti Faccio vi un chiedo piccolo scusa. intervento io, nel senso che sentire la voce di Adam, cioè veramente suscita delle emozioni dal profondo, ma è una cosa incredibile, perché oltre a quello che dice, è come ti penetra dentro quello che dice. Per cui veramente Grazie. sempre splendidamente emozionante, va proprio. A Dani, ela está falando que tudo aquilo que você disse é muito além daquilo que você diz, é como você diz, a sua voz, como entra, como, né? Então ela está fazendo complimenti, non so come si dice in portoghese. Muito obrigado. Muito obrigada. Gratidão. Obrigada. Ótimo. Vediamo Bom, se qualcheduno ha qualche domanda, perché visto che siamo andati lunghissimi, ci scusiamo, però effettivamente Però ci insomma, voleva, anche se l'ho fatto correre tanto, infatti mi dispiace. Ma... però bisognava almeno un po' di basi per arrivare poi a dove volevamo, per cui. No, mi dispiace infatti che l'ho fatto correre, perché infatti poteva essere un po' più lungo, cioè sarebbe stato un po' più lungo. Comunque se ci sono delle domande, guarda, Adam è qui per questo, principalmente appunto relazionato a quello che è il tema, quindi alla vendita del vino, che questo che credo che sia la cosa più importante, però anche cose, quello che volete. Prego, alzate le manine se... intanto che pensate, vi dico io che la Zoom, vabbè, vi arriva sempre, poi arriverà le slide in italiano e vi arriverà anche un ebook che vi dà una spiegazione dettagliata della tematica neuromarketing, neuroscienza, che è molto importante perché questa è una tematica e quindi credo che leggendo un po' l'ebook e rivedendo le cose che abbiamo detto, sarà chi magari non ha ancora toccato questa tematica, sarà tutto un po' più semplice, no, da capire. E noi ci teniamo tantissimo a questo perché credo che sia oggi chi mi sta seguendo da quando abbiamo iniziato questi webinar sa benissimo quanto ci tengo alla comunicazione e alle emozioni nel mondo del vino, a quanto ci tengo a quanto per me sia importante. Credo che sia proprio il segreto del successo nella vendita in generale, però nel vino molto di più, perché già il prodotto in sé è pura emozione, quindi se riusciamo a incastrarlo bene, a comunicarlo come si deve, e volevo solo specificare una cosa, perché io ho studiato tantissimo quello che è PNL, è tutto, perché molti mi hanno già parlato di manipolazione, non c'entra niente, perché un conto è, quindi prima che vengano fuori, anticipo io le obiezioni, la manipolazione, il neuromarketing non c'entra niente, perché quando uno dice io porto un cliente a fare quello che vorrei, non c'entra, so che può sembrare un po' pesante come no, nella logica delle parole, ma non è quello. Naturalmente porto a dei risultati positivi tanto per l'azienda ma anche per il cliente. Quindi la manipolazione quando non è una cosa win-win, no? È quando è una cosa solo win e non dall'altra parte, quindi non so se mi sono spiegata. Adam, você entendeu o que eu falei? Sim, eu estou aqui, sim. É a diferença entre a manipulação, porque muitas pessoas falam, Claro. tem a objeção da manipulação quando a gente fala que a gente guia o cliente na comunicação a fazer uma ação, né? Então a objeção é naturalmente então é manipulação. Não, não é isso, porque é também a objeção que a gente encontra na PNL em todos aqueles que são os instrumentos eficazes de comunicação. São coisas completamente diferentes, porque quando a gente tem um win-win, não existe manipulação, mas existe um crescer e um ganhar todo mundo. Então, quando tem benefício múltiplo, né? Prego.
Vai. Isso que você está falando é muito importante, porque eu sempre falo que nós temos ferramentas poderosas na mão, e que nós precisamos sempre fazer uso de forma ética, correta dessas Noi ferramentas. abbiamo degli strumenti di potere in mano, no? Molto importanti, molto validi in mano, ma dobbiamo sapere utilizzarli, quindi utilizzarli in modo etico. Etico si dice in italiano, no? Modo etico. Si dice così, Sim, Sabina? Ok, etico. e Vai. manipulação é algo que, mais ou menos o seguinte, eu lembro que a minha mãe contava uma coisa para mim quando eu era pequeno. Você pode enganar pouca gente durante muito tempo. Você pode enganar muita gente por pouco tempo, mas você nunca pode enganar todo mundo por todo o tempo. E a manipulação é exatamente isso. Você pode até usar uma ferramenta, uma técnica para manipular um grupo durante uma situação, mas logo essa outra pessoa percebe que está sendo manipulada. E aí nós vemos ao longo da história quantas empresas, quantos produtos e quantos serviços deixaram de existir porque agiram de forma antiética. Deixa eu traduzir rapidinho. Lui ha dato un esempio di sua mamma che diceva quando lui era bimbo, quando era piccolo, che noi possiamo raccontare una bugia a una persona per tanto tempo, no, per poche persone, né, per poucas pessoas, ok, pouca gente por muito tempo. per poucas pessoas por muito tempo, ou per poche persone per molto tempo, oppure per molte persone per poco tempo, però non riesce a raccontarla per tutti, Todo mundo a por todo tutti per tutto il tempo. Quindi quello che significa quello che vuole dire lui è che la manipolazione sì, esiste nel mercato, esiste dalle aziende, ma si vedono le aziende nel mercato che arrivano, fanno, poi spariscono, perché quando non esiste l'etica non rimangono sul mercato, perché le persone possono anche essere manipolate, ma prima o poi se ne accorgono e poi se ne vanno, e questo succede con noi, lui dice, succede con noi tutti i giorni, che magari ci crediamo, che entriamo in un processo, ma per un po', per un periodo, dopo un po' ce ne accorgiamo che non c'è la coerenza, che non c'è l'etica, e quindi non sopravvivono. E infatti lui dice: quante aziende avete visto che sono arrivate e poi dopo sono sparite? Perché se non c'è etica non rimangono. Ed è vero. È vero, è vero. Lo viviamo ogni giorno. Non c'è mica bisogno di andare in tante aziende. Vero. Bene, bene. Beh, se non ci sono domande, io non so, facciamo un duetto io e lui, no? Dite Marco, Giuseppe, non so, i nostri... Se non abbiamo domande, io direi che dobbiamo chiudere. Adam, se hai messo alguma cosa da dire? Secondo me sono tutti belli rilassati dopo l'ultimo Io, guarda, vorrei ringraziarti tanto, per me sei sempre eccezionale, quindi sono io a portarti gratitudine. Sou eu que te agradeço e para mim você é sempre maravilhoso. Muito obrigada pelo teu trabalho, pela sua ajuda e por tudo. Seja bem-vindo na Itália, perché questo è stato tutto chiarissimo e muito interessante mesmo. Parabéns, professor Nock, muito sucesso e obrigada, preciosas oportunidades. Grazie. Eu agradeço demais. Você sabe que está ao teu lado e estar com vocês, para mim, é um prazer. Contem sempre comigo, você sabe nas coisas que eu acredito, por que a gente faz o que a gente faz. Então, gratidão. Gratidão, muita, muita gratidão. Grazie a tutti ancora, ci vediamo allora venerdì prossimo con il nostro team Asia, quindi andremo a fare un giro a questo punto dall'altra parte, quindi vi libererete di me per un weekend, per un venerdì. E io vi ringrazio ancora tutti. Se per caso appunto vi avevo chiesto l'altra volta ma nessuno mi ha scritto e so che qualcuno aveva chiesto, aveva alzato la mano, ma io non mi ricordo cioè esattamente chi c'era,
per gli altri webinars, potete andare anche nel nostro canale YouTube, sono tutti lì, ok? Quindi ogni volta, se non cioè, ricevete magari questo qua, ma questo è già il numero 6, per vedere tutti gli altri che sono delle tematiche comunque diverse. Su KDS Food and Wines trovate tutti gli altri webinars e quindi potete andare a visionarli tutti tranquillamente. Quelli di Adam arriverà tutto il materiale anche in italiano. Va bene, grazie mille e buon weekend a tutti. Adam, molto obrigada. Vi faccio arrivare anche tutti i contatti di Adam, così potete seguirlo anche nei social e in tutti i canali. Tanto lui adesso in Italia ci sarà, insomma, e prima o poi imparerà l'italiano. Insomma, grazie ancora, grazie Santina, grazie. Un abbraccio a tutti. Un abbraccio. Ciao. Grazie, ciao ciao. Grazie Adam, ciao a tutti. Ciao.